Allora, credo che siamo in diretta, vediamo se Streamer ci dà un segnale, vediamo un po'. Direi di sì, quindi bentornati su Parresia. Dunque, perdonate la lunga assenza, ma tra impegni di lavoro, una salute che ogni tanto, insomma, decide di fare molti scherzi, insomma, sono stato abbastanza irreperibile in queste settimane. Ma veniamo un po' alla puntata odierna. Stasera torniamo ovviamente a parlare dei capi di Stato Maggiore del Littorio e oggi parleremo ovviamente di Mario Roatta. E dato che si tratta di Mario Roatta, non potrebbe mancare assolutamente uno degli esperti odierni, almeno qua sull'etere YouTubica, di questi argomenti, ovvero Giovanni Cecini, che io ringrazio molto per la sua disponibilità e gentilezza. Quindi buonasera Giovanni, buonasera anche alla tua gatta Roatta. Sì, che sta chissà dove, starà cercando qualcosa da mangiare, qualcosa. Io saluto tutti quanti, ringrazio Luca per l'invito, anche per fare un discorso generale, questo percorso, questi appuntamenti che cadenziamo una volta al mese ci danno l'occasione per andare ad approfondire nuovamente, perché poi sono dei temi, ad esempio sul mio canale li ho trattati molto spesso, ma è interessante anche andarli a riproporre in formati diversi, anche per diffonderlo in un pubblico diverso o variegato rispetto a quello che era stato fatto precedentemente. Che altro dire? Vogliamo iniziare con una narrazione subito o vuoi tu proporre una domanda? Non lo so, iniziamo subito con la sua biografia. Ma guarda, in realtà qualsiasi domanda, cioè arriveremo comunque a parlare della sua Esatto, biografia, però è esatto. interessante notare che il ragazzo in questione, e adesso metto le slide che hai preparato, beh, è di Modena, originario di Modena, nato e addestratosi oltretutto Esatto, a esatto. Modena, città a me oltretutto molto cara, quindi insomma, niente, Giovanni, a questo punto non indugio oltre, a questo punto ti Bene, lascio tranquillamente la parola e proseguo bene. nelle slide. Allora, la Prego. figura di Mario Roatta viene tradizionalmente affiancata alla parola controverso, nel senso, credo che forse non ci sia, per carità, i generali che abbiamo trattato fino adesso, ossia Badoglio e Graziani, e quelli che tratteremo poi nelle prossime puntate, non sono tanto meno controversi di Roatta. Il punto che andremo a inquadrare è il fatto che nel tempo questo generale è stato particolarmente in vista in momenti tragici, in momenti delicati della storia militare del nostro paese, e mi riferisco essenzialmente tra il 1935 e il 1943, questi pochi anni, diciamo, sono solo 8 anni, ma ha avuto degli incarichi crescenti di grande rilievo, soprattutto di grande rilievo in momenti particolari. Andremo a capire anche quali tipo di ruoli egli ha ricoperto e li ha svolti non sempre in maniera eccepibile, per usare un eufemismo, e questo appunto ci inquadra bene un personaggio molto legato al desiderio di carriera, di arrivismo, di interesse anche personale, mettendo spesso e volentieri in secondo ordine l'interesse generale, l'interesse del paese, l'interesse della forza armata, l'interesse di una sostenibilità militare di tutto l'apparato bellico della nazione. Nelle slide che vedrete, lo dico subito, ci sono una serie di libri. Io ho voluto proporvi, non tanto per fare reclam ai libri che, diciamo, volendo, sono dei libri che io già ho avuto modo di esaminare, soprattutto il suo diario del periodo dopo l'8 settembre. Questo li ho voluti indicare soprattutto per evidenziare la sua ricorrente volontà di scrivere. Questo è un fattore molto importante. Troveremo che quasi tutta la sua carriera militare è contraddistinta da opere o memorialistiche o di pubblicazioni vere e proprie, che poi sarebbero
essenzialmente state pubblicate dopo la seconda guerra mondiale e molto spesso per cercare di autodifendersi rispetto alle accuse che gli sarebbero state di volta in volta presentate. E questo è un elemento molto particolare perché rispetto ad altri generali, pensiamo a Ambrosio che non ha scritto praticamente nulla, o altri come Cavallero, di cui parleremo, che appunto è morto nel 43, quindi a parte il suo diario che aveva una sua funzione diversa rispetto a quello della pubblicazione, sì, poi è stato pubblicato, ma di massima non era stato scritto per la sua pubblicazione. Invece Mario Roatta ha alternato pubblicazioni, cioè scritti che dovevano rimanere in qualche modo memorialistici o di limitata circolazione, a volumi veri e propri in cui egli cercava di difendere soprattutto il suo operato. Fatta questa premessa che in qualche modo ci descrive la sua quasi autobiografia indiretta del suo operato, partiamo dalla natia Modena. Allora io, scusami se ti interrompo un attimo, sì, perché è interessante il fatto che tu abbia messo questi libri. Perché? Perché in realtà la Mursia dal 2017 almeno ha iniziato insomma a pubblicare gli scritti di Roatta. È interessante perché il curatore, questo Francesco Fochetti, è stato colui che poi ha ritrovato il carteggio inedito di Roatta, ed è per questo che effettivamente sono stati pubblicati, scritti e pubblicati questi. Sì, ma in realtà Mursia già aveva pubblicato alcuni suoi i libri, quelli storici, appunto abbiamo, che ne so, 8 milioni di baionette, Sciacalli sul Sim, che erano magari stati pubblicati dopo la guerra per Mondadori o per altre case editrici. Quindi diciamo Mursia è una casa editrice, da cui ho scritto il mio primo libro, l'ho scritto con Mursia ormai quasi 20 anni fa, è molto attenta a questo tipo di memorialistiche, quindi diciamo nel suo catalogo ha numerosi libri del genere, quindi diciamo merito allo stesso Fochetti che attraverso la scoperta nei fondi familiari, perché diciamo i diari, sia questo che quello del periodo 8 settembre 43, poi ne esiste tra l'altro ancora una parte ancora inedita per quanto riguarda il 44, che non so se uscirà, oltre al fatto che hanno pubblicato anche delle relazioni sull'8 settembre. Oltre al fatto che ci sono pure delle altre documentazioni che pure lì sono inedite sul periodo, ne parleremo, in cui ha fatto l'addetto militare in Polonia nella seconda metà degli anni 20. Quindi diciamo ci sono ancora dei scritti ancora inediti, degli scritti che non so se pubblicheranno, ma che sicuramente sono ancora disponibili per ulteriori studi sull'argomento. Quindi ripeto, merito a Fochetti per aver diciamo dato spazio, aver dato un certo credito a questo indirizzo di studio, e ovviamente Mursia nella stessa pubblicazione dei medesimi. Dicevo, Roatta appunto nasce a Modena il 2 febbraio dell'87, figlio d'arte, perché anche il padre era un militare dell'esercito, e inizia la sua carriera proprio sempre a Modena nella scuola militare. Una precisazione giusto per chiarire: all'epoca quella che oggi è l'Accademia, oggi comunemente l'Accademia Militare di Modena, che unisce tutte, almeno il primo biennio della formazione degli allievi ufficiali per tutte le armi dell'esercito, all'epoca aveva la sua specificità e si chiamava quindi scuola militare, la sua specificità solo per le armi di fanteria e cavalleria, perché all'epoca le altre armi, diciamo, le armi combattenti, ossia l'artiglieria e il genio, invece erano, scusate un attimo, il bello della diretta. Scusate che diciamo c'è un po' di confusione. Tranquillo. Ecco. Allora, dicevamo, a Torino c'era l'Accademia Militare, quindi quella che oggi è stata trasportata a Modena, per quanto riguarda quindi è stata unita la ex Accademia Militare
per armi dotte, artiglieria e genio, e la scuola militare per fanteria e cavalleria, tant'è che a Torino adesso c'è solo la scuola di applicazione, cioè ci sono vari istituti, tra cui la scuola di applicazione che diciamo addestra il secondo biennio, il terzo e il quarto anno, quando gli ufficiali sono già nominati sottotenenti, quindi diciamo è una specializzazione per tipologia anche di arma di appartenenza. Fatta questa premessa, Moroatta inizia la sua carriera nell'arma di fanteria, quindi appunto a Modena. Nel 1906 viene promosso, viene nominato sottotenente, poi inizia la sua carriera, diciamo, abbastanza ordinaria, non partecipa a importanti avvenimenti bellici fino alla prima guerra mondiale, non partecipa alla guerra di Libia, non ha incarichi di particolare rilievo, svolge i suoi periodi di comando, quindi al comando di un plotone, di una compagnia, quindi arriva alla prima guerra mondiale senza particolari esperienze o né oltremare né al fronte, nessun tipo di fronte aveva partecipato, era stato impegnato fino a quel momento. Un particolare che diciamo, come curiosità che possiamo registrare: egli comunque fece un suo corso di formazione completo, nel senso diciamo, frequentò la scuola di guerra, quindi ebbe degli incarichi anche di Stato Maggiore, quindi diciamo, era avviato verso un tipo di carriera ipoteticamente promettente, e in queste fasi di formazione militare ebbe modo di conoscere anche Graziani, che però proveniva invece dal complemento, dagli ufficiali di complemento, però diciamo, visto entrambi erano in fanteria, ebbero modo di partecipare alla scuola specifica sulla fanteria, ebbero modo di partecipare entrambi ad alcuni corsi, quindi vi sarebbe stato un inizio di frequentazione seppure occasionale rispetto a quello che invece avranno modo di collaborare più o meno in maniera cordiale tra il 39 e il 41. Fatta questa ulteriore precisazione, elemento di curiosità che però ci è sicuramente importante per andare a capire la carriera di Hiroatta, egli durante la prima guerra mondiale ha una sua partecipazione di rilievo, riceve 2 medaglie d'argento al valor militare, viene ferito in 2 circostanze, mantenendo anche un'attitudine di comando particolarmente lodevole sotto l'aspetto tecnico, tant'è appunto che in queste 2 occasioni in cui egli venne ferito ebbe modo anche di continuare non solo a comandare i suoi reparti, ma in condizioni abbastanza particolari di difficoltà. Appunto, capite bene, durante il conflitto magari un superiore si ferisce più di te o muore addirittura, e quindi ebbe capacità di farsi notare in maniera positiva in questo periodo. E quindi diciamo anche la progressione della carriera, vediamo che fino al 14 è capitano, nel giro di 3 anni solo nel 17 ha 2 promozioni, quindi ci offre anche l'evidenza che sì, durante poi il periodo successivo avrà dei momenti e delle attitudini abbastanza opportunistiche e anche abbastanza ambigue nel suo tipo di approccio ai comandi via via crescenti, ma partiva comunque da una retroterra, almeno durante la prima guerra mondiale, di buon ufficiale. Questo è da registrare, se no diciamo, saremmo disonesti intellettualmente a non volerlo evidenziare. Possiamo andare avanti. Arriverà alla fine della prima guerra mondiale non solo con un bagaglio tecnico militare di rilievo, ma anche attraverso una sua capacità di fine diplomatico. L'ultimo anno di guerra, quindi la fine quella del 18, farà parte del secondo corpo d'armata di stanza sul fronte francese, sul fronte del Reno, per capirci, diciamo, nella zona appunto tra il confine con l'Alsazia, cioè, tra la Lorena e la zona del Belgio, e questa sua
presenza in territorio diciamo, francese, lo collocherà all'interno di una piccola schiera di ufficiali superiori, all'epoca era ancora tenente colonnello, che potevano, visto che aveva anche una certa capacità nelle lingue straniere, una capacità di poter essere impiegabile, finita la guerra, in attività di collegamento con le corrispettive formazioni militari o diplomatiche straniere alleate. E quindi fu inviato prima a Berlino in una missione di controllo. Diciamo, finita la guerra, ovviamente i territori dei paesi sconfitti, ossia il Reich tedesco, l'Austro-Ungheria che inizia già a perdere pezzi, quindi diciamo ha una sua già divaricazione tra la parte piccolo tedesca dell'Austria e quella più maggiara dell'Ungheria, e ovviamente c'è l'impero ottomano, la Bulgaria. Quindi questi paesi sono oggetto di particolari attenzioni anche militari, di commissioni di controllo che debbono valutare ovviamente il rispetto delle condizioni di armistizio, appunto che non vi sia il disarmo, vi siano un mantenimento anche dell'ordine pubblico. Quindi è tutto un discorso importante che molto spesso non viene sottolineato. Cioè la guerra è finita, è vinta e tutti tornano a casa. Non è proprio così, nel senso che anche i paesi sconfitti devono essere comunque, anche perché come sappiamo le sessioni della conferenza della pace di Parigi si protraggono per numerosi anche anni, perché appunto si parla di conferenza della pace di Parigi in maniera globale, ma che al suo interno ha le varie paci, cioè i trattati di pace. Noi comunemente chiamiamo quello di Versailles, ma quello di Versailles è solo quello con la Germania. Poi esistono il Trianon, Saint-Germain, quindi diciamo tutta una serie di trattati che viene sottoscritto ciascuno con la controparte, appunto il trattato con la Germania, il trattato con l'Austria, il trattato con l'Ungheria, il trattato con la Bulgaria, il trattato con la Turchia. Quindi ecco come si colloca anche questa importante utilizzazione di Roatta come addetto militare o come membro di commissioni di sezioni militari presso delegazioni all'estero. E quindi vediamo che nel corso di tutti gli anni 20, quindi dal 19 al 30, egli ha questi incarichi a Berlino, a Parigi, a Varsavia e a Helsinki. Nello specifico a Varsavia avrà il ruolo di addetto militare, quindi sostanzialmente l'addetto militare è il collaboratore, il consigliere militare dell'ambasciatore. Quindi in ogni capitale c'è l'ambasciatore ovviamente, e c'è un consigliere militare che non solo dà il consiglio all'ambasciatore, ma anche tiene relazioni e anche collegamenti di varia natura. Tant'è che proprio a Varsavia Roatta ha la possibilità, che nel frattempo poi nel 26 verrà promosso colonnello, avrà la possibilità di avere relazioni molto forti non solo con i suoi omologhi polacchi, ma anche con tutti coloro che gravitano intorno alla zona baltica, tant'è appunto il discorso di Helsinki, perché lui ha la sua giurisdizione non si limita soltanto alla Polonia, ma a tutta una gestione anche delle relazioni con i vari paesi che si affacciano al Mar Baltico, e in questo c'è un carteggio, ripeto, ancora parzialmente inedito, seguito dallo stesso Fochetti. Una parte ne ha pubblicata su un volume della Società Italiana di Storia Militare, però solo una parte, quindi sarà interessante anche qualora uscisse fuori andare a vedere questa realtà di una zona particolarmente interessante, particolarmente complessa, no? La zona tra la Germania e la Russia, che poi avremmo visto come l'elemento scatenante o uno degli elementi scatenanti della Seconda Guerra Mondiale, ma anche in tempi recenti, come il saliente di Kaliningrad, Königsberg, ancora oggi rappresenta un crocevia fondamentale. Quindi capiamo bene come anche circa 100 anni fa potesse essere di altrettanta rilevanza. E quindi ecco come Roatta entra in contatto anche con delle delegazioni francesi
e questo è molto importante perché all'epoca la Polonia era garantita militarmente dalla Francia, sia per le mire tedesche, ma anche per le eventuali mire russe sovietiche, e anche per un certo afflato della componente tra la Polonia e la Francia. Tu che sei un modernista ricorderai bene come la Polonia ha avuto anche re francesi, no? Nel Cinquecento, quindi il collegamento ha anche una sua tradizione secolare tra Francia e Polonia. E quindi dicevo, Roatta intrattiene questo tipo di relazione che rafforza la sua anche competenza nel poter conoscere e apprendere delle dinamiche non solo domestiche, non solo provinciali, e questo molto spesso gli frutterà molto, perché rispetto magari ad altri suoi colleghi che non avevano avuto questo tipo di esperienze, erano meno visibili all'interno delle possibili promozioni. Apro una parentesi rapidissima. Nelle biografie, io essendomi occupato delle biografie dei molti generali, soprattutto di altissimo livello nelle forze armate italiane, in genere possiamo dire che in quel periodo si dividono in due categorie. Sto generalizzando, però per far capire. Quelli che comandavano reparti, quindi quelli che quando erano capitano comandavano la compagnia, quando erano maggior tenente colonnello comandavano il battaglione, quando erano colonnelli comandavano il reggimento, e anche per lunghi periodi. Pensiamo a Messe che ha sempre comandato anche per tanti anni i reparti equivalenti al suo grado, e non ebbe mai ruoli politici o di Stato Maggiore, mentre come Roatta, che ricoprì incarichi di reparto, ossia al comando di un reparto, per brevi periodi, solo per avere le promozioni, perché appunto se volevi essere promosso colonnello o dovevi poi proseguire la carriera, dovevi per un periodo comandare il reggimento, se no non avevi fatto quel periodo di tempo sufficiente per stare in graduatoria, per capirci. E possiamo andare avanti. E quindi ci troviamo appunto tra il 30 e il 34 con vari incarichi, anche lui deve ovviamente svolgere questi incarichi, che però sono abbastanza ridotti nel tempo e nello spazio, e nel 34 inizia una sua nuova ripartenza nella sua specificità e nella sua capacità di imporsi all'interno della filiera della gerarchia militare. Nel 34 il 34 è un periodo inizia un periodo importante, inizia già nel 33, ma nel 34 in maniera ancora più rilevante, perché è l'epoca in cui il capo di Stato Maggiore dell'esercito, che in quel caso è Federico Baistrocchi, detiene anche l'incarico di sottosegretario al Ministero della Guerra, quindi perché praticamente il ministro è Mussolini, quindi diciamo che di fatto è lui che esercita, salutiamo Mike, è lui che esercita le funzioni di ministro facente funzioni. E questo doppio incarico, quello di sottosegretario e di capo di Stato Maggiore dell'esercito, che durerà dal 34 fino al 40, poi andremo a capire che tornerà sdoppiato, fu funzionale per da una parte implementazione delle strutture militari, anche politicizzate. Infatti Baistrocchi verrà successivamente accusato, in parte verrà scagionato per una serie di motivi, di cavilli e di anche le amnistie che verranno fatte dopo la guerra. Sarebbe stato accusato di aver politicizzato l'esercito. Non voglio entrare nel discorso se Baistrocchi ha politicizzato o meno l'esercito. Il punto è, in questo clima di forte impegno, anche funzionale all'impegno che ci sarebbe stato nel 35-36 nella guerra di Etiopia, che sicuramente era una guerra politicizzata, e questo è fuori di dubbio, appunto anche per il carico ideologico che essa rappresentava, Roatta rivestì il ruolo di capo del SIM. Il SIM è il Servizio Informazioni Militare.
ecco, che sarebbe praticamente lo spionaggio dell'esercito. Questo periodo fu particolarmente fortunato per Roatta. Innanzitutto venne anche promosso generale di brigata e allo stesso tempo ebbe la possibilità di nuovi fondi finanziari, che non è cosa da poco, e per un servizio di informazioni avere fondi, anche diciamo non doverli rendicontare, è un elemento notevole. Portò lo stesso Roatta a rendere ancora più efficace, ovviamente anche in termini diciamo abbastanza spregiudicati, potremmo dirlo, anche con l'utilizzo per esempio di personale femminile che era funzionale a poter carpire informazioni all'avversario e quindi o anche agli eventuali diciamo, elementi vicini. Fu molto utile per la sua collocazione all'interno delle strutture dello Stato Maggiore. Questo particolare è importante anche perché Visconti Prasca, che in quello stesso periodo all'epoca era il segretario, la semplifico, era il segretario di Badoglio allo Stato Maggiore Generale, denunciò sostanzialmente che dalla cassaforte dello Stato Maggiore Generale era stato sottratto un fascicolo per la preparazione della guerra di Etiopia e i sospetti erano riferiti al SIM. Quindi ecco come il SIM di Roatta entra anche all'interno di quella lotta dei vertici militari alla vigilia della mobilitazione per la guerra di Etiopia, per capire chi sarà il comandante effettivo delle truppe in Etiopia, che era un ruolo molto ambito. Lo stesso Baistrocchi ambiva a questo ruolo, quindi è plausibile che Roatta possa aver in qualche modo diciamo, facilitato i suoi uomini questa sottrazione per mettere in cattiva luce lo stesso Badoglio. Sappiamo che alla fine il primo comandante sarà De Bono, con una situazione abbastanza infelice, tant'è che dopo poche settimane verrà sostituito dallo stesso Badoglio. Questo cosa ci offre? Ci offre una finestra nella comprensione di come il servizio di informazione militare nella gestione Roatta, quindi non solo ha una sua forte efficacia all'estero, quindi per capire le dinamiche, per riuscire a entrare in possesso di informazioni, che appunto svolgeva sia attività di spionaggio che di controspionaggio, ma anche a livello interno come una sorta di polizia politica aggiunta a quella che potesse già esistere nell'organigramma del Ministero dell'Interno, della milizia, eccetera. Questo diciamo, emerge in maniera ancora più efficace se andiamo ad esaminare il periodo successivo, ossia quello del 36-38. Allora, in questo periodo egli si trovò in Spagna e la sua missione in Spagna, che ebbe più momenti, più sottomomenti, è importante descriverla. Allora, lui tecnicamente va in Spagna ancora come capo del SIM, lui tecnicamente è capo del SIM fino al 37, e tant'è che proprio nel 37, in quei mesi, c'è l'omicidio dei fratelli Rosselli, che avviene in Francia per una serie non voglio entrare nel discorso dei fratelli Rosselli, però diciamo che è un tema molto caldo in cui l'attività all'estero di determinati agenti italiani ha prodotto la morte di questi due esponenti antifascisti, e successivamente sarebbe stato addebitato anche a Roatta una certa responsabilità nell'uccisione dei fratelli Rosselli. Perché vi dico questo? Vi dico questo perché appunto entra un discorso particolarmente ambiguo per tutto ciò che riguarda l'attività anche del SIM e anche della missione militare in Spagna, per tutto ciò che viene visto come antifascista, come ipoteticamente di sinistra. La guerra di Spagna, che inizia nel 36 e diciamo, l'Italia appoggia in maniera ufficiosa sia dal 36, appunto Roatta va inizialmente in Spagna
sotto mentite spoglie, avrà dei nomi falsi, quindi diciamo che non è una missione ufficiale. L'impegno militare ufficiale vi sarà solo in un secondo momento, ma Roatta, proprio perché ha degli elementi di coordinamento, ha l'abilità di comprendere anche la realtà e le possibilità che Franco diciamo, può offrire, perché ovviamente l'Italia ci va anche un po' con i piedi di piombo, perché non dobbiamo mai dimenticare, Franco è un ammutinato, i franchisti sono degli ammutinati rispetto al governo legittimo spagnolo, quindi è ovvio che l'Italia, vedendo che in quel periodo in Francia, in Spagna vi sono dei governi, dei fronti popolari, no? Progressisti, che non sono ovviamente amici del fascismo. Tra l'altro siamo in un periodo in cui vi è anche l'avvertenza per il riconoscimento dell'impero alla società delle nazioni, quindi tutto si unisce all'interno di una logica in cui le attività ufficiose militari italiane rappresentano un elemento di importanza anche politica per la gestione del Mediterraneo allargato per Mussolini. Ecco quindi come la questione dei fratelli Rosselli non è ininfluente, entra in qualche modo all'interno di questo discorso di politicizzazione, di annullamento di qualsiasi tipo di opposizione all'estero, che potrebbe divenire una spina nel fianco anche per la stessa componente metropolitana. Dicevo, quindi Roatta va a partire dal 1936 con questa missione militare che da principio funge quasi da consigliere di Franco, perché Franco, appunto, ripeto, è un ammutinato, sì, ha delle formazioni a lui fedeli, ha degli armamenti, ma in quel momento specifico ha bisogno di aiuto perché non ha le forze per poter vincere il governo legittimo spagnolo. E quindi vediamo come la figura di Roatta cresce piano piano al fianco di Franco, e Mussolini capisce che l'impegno, e sbaglierà ovviamente, l'impegno che si può adoperare, e qui spinge ovviamente anche Ciano, perché bisogna anche distribuire le responsabilità anche per quanto riguarda a suo genero, dell'impegno che l'Italia va a, militarmente parlando, ma anche politicamente parlando, impegna in Spagna anche con delle formazioni militari che avranno alterne vicende e che vedranno come primo comandante proprio Roatta, prima con il contingente che dicevo abbastanza limitato, poi con il CTV, che sarebbe il Corpo Truppe Volontarie, che sono delle formazioni italiane ma incorporate come una sorta di volontari stranieri, per capirci, diciamo, indossano uniformi spagnole, hanno tutta l'organizzazione affine a quella di Franco, hanno nomi falsi. Anche mio nonno fece parte della componente dell'aeronautica e aveva, io ho il suo tesserino con un nome falso, quindi diciamo erano tutti quanti, non erano ufficialmente, poi era un segreto di Pulcinella, quindi tutti sapevano che erano italiani, però avevano tutta un elemento per cercare di rendere il meno ufficiale possibile questo invio militare. E vediamo che Roatta da principio ha dei successi anche militari, cioè in Andalusia sono delle esperienze particolarmente favorevoli anche per la sua carriera. Appunto lui era generale di brigata, viene promosso generale di divisione. Come sappiamo la Spagna, la guerra civile spagnola, soprattutto per l'impegno italiano, è molto in chiaroscuro. Ci sarà la sconfitta o la mancata vittoria in base ai punti di vista di Guadalajara, che portano lo stesso Roatta ad essere ridimensionato, verrà sostituito da Bastico, ma rimarrà in Spagna. Rimarrà in Spagna con diversi incarichi, sia incarichi militari di comandante di unità, di grande unità, sia anche come attività appunto di raccordo con quello che dicevo, perché appunto si gioca anche molto sulla politica, sul peso che l'Italia vorrebbe dare, cioè vorrebbe avere un peso anche politico nei confronti della futura Spagna, con implicazioni di notevole rilevanza, perché appunto sappiamo come
in quegli stessi mesi Franco inizia a fucilare, ad agire in maniera abbastanza intraprendente e spregiudicata nei confronti degli oppositori politici, nei confronti delle... Quindi è questo il clima, per capirci, no? Diciamo, Roatta si trova in quel clima in cui c'è molto grigio, se non nero, e poi le responsabilità si offuscano parecchio. Ma ricordiamoci questa sua vicinanza a Franco, perché ci tornerà utile per il periodo successivo. Dicevo, quindi Roatta chiude la sua esperienza in Spagna nel 38 con la promozione nel 38, poi passa nel 39, viene mandato come addetto militare a Berlino. In quello stesso periodo poi verrà promosso generale di corpo d'armata, e il periodo di Berlino, quindi quello che aveva svolto 10 anni prima a Varsavia, adesso lo fa a Berlino, ovviamente in un contesto completamente diverso, perché nel frattempo è stata firmata a maggio del 39 il patto d'acciaio, che è una alleanza vera e propria, tra l'altro un'alleanza impegnativa, cioè il testo del trattato di alleanza parlava di un'assistenza militare in caso di guerra offensiva e difensiva, quindi questo è un elemento importante. Quindi in genere le alleanze sono sempre difensive. Se io vengo attaccato, i miei alleati mi aiutano. Nel caso di alleanza difensiva offensiva significa anche se io attacco, i miei alleati mi supportano in questo attacco, che non è irrilevante questo aspetto. E quindi lo troviamo Roatta a Berlino al 1 settembre del 39, cioè quando la Germania dichiara guerra cioè aggredisce la Polonia con la dichiarazione di guerra di 2 giorni dopo di Francia e Gran Bretagna nei confronti della stessa Germania. Ovviamente parteciperà pure l'Unione Sovietica per la sua parte della Polonia. E in questo discorso come entra Roatta? Roatta entra in maniera molto defilata, nel senso che il suo ruolo sarebbe quello di essere l'anello di congiunzione tra quello che accade, cioè le scelte militari belliche che avvengono in Germania, appunto, non fosse altro appunto perché in quel periodo, nell'estate del 39, c'è il patto di non aggressione con l'Unione Sovietica, c'è l'aggressione alla Polonia, ma di tutto ciò l'Italia è come se viene emarginata. Lo stesso Roatta dichiarerà in seguito che egli è stato trattato come qualsiasi altro addetto militare di un paese neutrale, il che contraddice, e vi posso dire non ho difficoltà a credere in Roatta in questo, cioè una base di verità ci può stare, nel senso che nonostante i vincoli che abbiamo detto poco fa sul patto d'acciaio. Il patto d'acciaio è un tema molto delicato, tra l'altro vi ho dedicato dei video e ve ne dedicherò altri perché è un tema molto importante. Il patto d'acciaio ci fa capire anche il problema del cosiddetto tradimento, no? Quello il tradimento del 43, tutto parte dal patto d'acciaio, nel senso che erano vincolati, non si doveva poter fare una pace separata, sì, c'era scritto, ma c'era pure scritto che vi sarebbe stata una continua collaborazione e dialogo militare per trovare le scelte giuste, e capiamo bene che il patto Ribbentrop-Molotov non solo non è stato concordato e avviato con l'Italia, ma in teoria era contrario al patto anti-Comintern. Quindi che fai? Stringi un patto con i comunisti con i quali hai combattuto contro in Spagna, cioè parliamoci chiaro, la guerra di Spagna è finita a marzo del 39, cioè gli italiani, i tedeschi hanno combattuto i comunisti in Spagna fino al marzo del 39 e in agosto fai un patto col diavolo. Quindi capiamo bene che anche questo non è indifferente all'interno di un discorso che per noi ci vogliamo focalizzare su Roatta, però è importante capire il contesto in cui Roatta va a operare. Quindi Roatta si trova molto in difficoltà, però diciamo che non se ne crea troppi problemi, nel senso che nelle sue relazioni fa presente che la sua posizione è molto defilata, che non ha grande voce in capitolo, e soprattutto una cosa importante e molto rilevante per come andranno le cose, partecipa come osservatore alla campagna di Polonia, cioè a percezione di come la campagna di Polonia si stia facendo, quindi anche con l'utilizzo di
truppe corazzate, della combinazione tra truppe di terra e truppe di aria, quindi dovrebbe essere, come si dice, dovrebbe imparare la lezione appresa, no? Cioè dovrebbe in qualche modo tornare a casa e dire: oh, io ho visto una situazione che la guerra si fa così, i tedeschi la fanno così la guerra, noi come siamo messi? E questo è sicuramente irrilevante, perché il periodo di Roatta a Berlino si conclude alla fine dell'anno, possiamo andare alla slide successiva, in cui appunto torna a Roma e diventa niente poco di meno che sottocapo di Stato Maggiore dell'Esercito, quindi sta sotto Graziani. In quel periodo, come dicevo, i due ruoli di sottosegretario al Ministero della Guerra e capo di Stato Maggiore dell'Esercito tornano a essere divisi. Graziani viene nominato come capo di Stato Maggiore dell'Esercito e Roatta è il suo sottocapo, quindi dovrebbe avere voce in capitolo nella programmazione di una guerra che è vista come inevitabile, non fosse altro perché comunque è sottoscritto un patto d'acciaio, la Germania è in guerra contro la Francia e la Gran Bretagna, che sono comunque dei competitori, non fosse altro nel Mediterraneo, per non parlare delle Alpi occidentali, quindi capiamo bene come sapere come è stata gestita la campagna di Polonia dovrebbe essere uno spunto per nuovi sviluppi. Però anche Roatta entra in questo gioco un po' di scaricare le responsabilità a chi rimane il cerino in mano, no? Che è una situazione particolarmente diffusa anche nell'Italia di oggi, figuriamoci quella di 85 anni fa, e quindi il primo semestre del 1940, in cui appunto egli svolge in maniera quasi asettica la funzione di sottocapo di Stato Maggiore dell'Esercito, diciamo, sta alla finestra, come molti militari all'epoca, nel capire cosa vorrà fare Mussolini, appunto in questo elemento di tatticismo di attesa. Sta di fatto che poi Mussolini, come sappiamo, il 10 giugno dichiarerà guerra alla Francia e alla Gran Bretagna, e lo stesso capo di Roatta, ossia lo stesso Graziani, inizierà ad essere sempre più impegnato nello sforzo militare. Inizialmente viene mandato appunto nella brevissima campagna di Francia del giugno del 1940 in Piemonte per coordinare la situazione, ma ancora di più ai primi di luglio verrà niente meno che mandato a Tripoli a sostituire Balbo, che era stato morto, diciamo, in circostanze, diciamo, controverse anch'esse, a Tobruk alla fine di giugno. Quindi nella necessità di trovare un successore di Balbo a Tripoli come governatore civile e militare, ma soprattutto come comandante delle truppe operanti in Libia, e sappiamo bene come la Libia in quel momento ha una priorità, perché è l'unico fronte in cui l'Italia si potrebbe vedere a parte l'impero, diciamo, dell'Africa orientale, che però, diciamo, come sappiamo ha una sua visione diversa, a parte, però diciamo che il Mediterraneo diventa l'elemento fondamentale. La Libia è il fronte caldo, è quello su cui nell'estate del 40 bisognerebbe investire tutto il possibile, e quindi il fatto che Graziani venga inviato a Tripoli porta automaticamente Roatta a gestire lo Stato Maggiore dell'Esercito, diventa il sottocapo con funzioni di capo del Stato Maggiore dell'Esercito. Ed è curioso, io ho avuto modo di studiare e anche di pubblicare il carteggio di Roatta. Questo è presente presso l'Archivio Centrale dello Stato, è un carteggio su cui dovrò fare dei video. Ho fatto alcuni video, ma bisognerà che mi ci dedico più con più assiduità, perché sono delle relazioni veramente illuminanti nell'elemento negativo del termine, perché sostanzialmente Roatta omette di informare tutto ciò che accade a Roma, del suo capo che sta a Tripoli, e ovviamente poi Graziani, quando verrà a saperlo, si infurierà in maniera assurda, allucinante, dice: ma come, io sono il capo di Stato Maggiore dell'Esercito e sono l'ultimo a saperlo di delle mie cose, e soprattutto viene preparata l'attacco alla Grecia nei mesi successivi, a partire dal mese di agosto, settembre, poi ci sarà l'attacco alla Grecia, sarà a fine ottobre,
e quando io ho difficoltà a gestire la situazione qui, non ho mezzi, non ho carri, non ho autocarri, eccetera. Quindi la figura di Roatta in questo periodo è particolarmente opportunista, perché capisce che servendo se stesso, cioè non essendo onesto intellettualmente con il suo capo, porta vantaggio a se stesso, perché capisce che la fortuna di Graziani è girata, non è più colui che poteva essere il centro di interesse, ma in qualche modo inizia a preparare, a fare le scarpe sostanzialmente. Quindi la seconda parte dell'anno 1940, il secondo semestre, è utilizzato da Roatta in maniera ancora più spregiudicata per allargarsi e per cercare di prendere anche ufficialmente le funzioni di capo del Stato Maggiore dell'Esercito, e vede rotolare una serie di teste, perché vede rotolare la testa di Badoglio, che a dicembre viene estromesso dall'incarico di capo del Stato Maggiore Generale dopo 15 anni, ne abbiamo parlato, no? L'abbiamo affrontato 2 mesi fa. Vede rotolare la testa di Soddu, che era il sottosegretario al Ministero degli Affari, scusate, il sottosegretario alla guerra, Visconti Prasca, cioè, quindi una serie di teste, poi la testa di Graziani all'inizio del 41, quindi capite bene come ha eliminato molta parte della concorrenza. Sì, ritorna Cavallero, che diciamo è un personaggio, ne parleremo, no? Faremo una puntata anche su Cavallero, però diciamo che non poteva ambire a fare un salto per diventare capo del Stato Maggiore Generale, però diventare capo del Stato Maggiore dell'Esercito per il momento era alla sua portata, e tant'è che ci riesce. Andiamo nella slide successiva, e quindi come tra il 41 e il 42 verrà nominato capo del Stato Maggiore dell'Esercito, che svolgerà in maniera abbastanza positiva nel senso tecnico del termine, nel senso che in realtà all'epoca il ruolo di capo del Stato Maggiore dell'Esercito, soprattutto perché quando Cavallero, che fino al maggio del 41 è impegnato in Albania nella campagna di Grecia, di fatto non c'è un ruolo pratico dello Stato Maggiore Generale. Dopo acquista molto più potere perché è un accentratore, quindi a partire dal maggio-giugno del 41 sicuramente riduce il ruolo di Roatta, però Roatta riesce comunque a mantenersi stabile e si occupa della preparazione, perché sostanzialmente in quell'epoca lo Stato Maggiore dell'Esercito si occupava della parte di mobilitazione e della gestione delle truppe in Italia. Tutto ciò che riguardava invece il territorio, diciamo, al di là era operativo del Comando Supremo, ossia dello Stato Maggiore Generale, ossia di Cavallero. Solo che anche in questo caso Cavallero, che cerca di allargare oltre misure i suoi poteri, andando anche a erodere i poteri dei suoi sottoposti, in questo caso il capo del Stato Maggiore dell'Esercito, capisce che Roatta è pericoloso, e quindi all'inizio del 1942, possiamo andare alla slide successiva, manda Roatta in Slovenia e in Croazia come comandante della seconda armata, ed è un fattore che comunque è utile per Roatta, perché se vi ricordate alcune promozioni sono per avere alcune promozioni è necessario comandare un'unità militare al fronte. Le ultime unità che Roatta aveva comandato erano in Spagna, una divisione, quindi non aveva l'esperienza, il punteggio, chiamiamolo così, per diventare generale d'armata. Quindi il fatto di andare a comandare un'armata in Jugoslavia gli è sicuramente utile anche per questo tipo di promozione. Allora passerà in Jugoslavia un anno e si avvicinerà con Ambrosio, di cui parleremo sempre anche con di lui un'altra diretta, e quindi Ambrosio passa dalla seconda armata a diventare capo del Stato Maggiore dell'Esercito, e
viceversa Roatta passa alla seconda armata. Il periodo Jugoslavia è anche questo particolarmente controverso. Mi sembra che sia un po' lo spartiacque dei crimini effettivi poi di Roatta, il periodo jugoslavo, perché di fatto è da qui che poi parte, dimmi se sbaglio, la famosa circolare delle 3C. Esatto. Allora, diciamo che la circolare 3C, giusto, nel senso che lui si trova in una situazione particolarmente delicata e prosegue nell'elemento di abbrutimento della guerra. La guerra era già abbrutita, perché il fronte jugoslavo, il fronte balcanico è stato abbrutito sin dall'inizio, per una serie di motivi, adesso lo andrò a specificare. Ma la cosa rilevante, addebitabile a Roatta, che appunto ha inacerbito la consistenza anche attraverso appunto l'emanazione di questo tipo di normativa, che in parte già era applicata, cioè egli aumenta il tiro, nel senso che le famose definizioni non dobbiamo colpire occhio per occhio e dente per dente, ma una testa per ogni dente. Testa per dente, quindi diciamo che si alza notevolmente l'elemento anche vendicativo di abbrutimento di crimini di varia natura. E questo ovviamente non sto giustificando l'operato di Roatta, è solo per capire in che contesto stiamo a ragionare, in un contesto particolarmente contraddittorio, perché non c'è un nemico ben identificabile. Sì, il nemico ben identificabile è la resistenza comunista, che è un po' l'elemento ricorrente, no? del percorso di Roatta, ma nella realtà balcanica dell'allora ex Jugoslavia, perché la Jugoslavia non esisteva più politicamente, il contrasto nasce anche con i croati. Perché? Perché i croati sono c'era stato un periodo in cui negli anni 30, soprattutto attraverso Ciano, l'irredentismo croato era stato appoggiato dall'Italia, però finché rimangono irredenti è una cosa, finché pretendono una loro affiliazione anche alla Germania, perché la Germania gli concederebbe molto di più e metterebbe in discussione territori contesi anche con l'Italia, pensiamo appunto alla Costa Dalmata, eccetera, ovviamente si crea un problema e quindi gli scontri avvengono non sotto il lato militare, però gli scontri politici avvengono anche sul fronte tra la Croazia e l'Italia, e questo viene interpretato, ripeto, con una continuità, già lo faceva Ambrosio e lo faranno anche dopo Roatta, di tacito accordo con i cetnici, ossia i serbi, quella resistenza di matrice monarchica, quella che non comunista dell'elemento jugoslavo, che è funzionale a uno scontro di tutti contro tutti, perché i cetnici non sempre vanno d'accordo con i comunisti, non vanno sicuramente d'accordo con gli Ustascia croati, ma visto che non vanno d'accordo con gli Ustascia croati neanche gli italiani, ci può essere una tacita alleanza con i cetnici. Ovviamente è una cosa che ai tedeschi non va giù, perché per i tedeschi bisogna sterminarli tutti quanti. Quindi ci sono di fronte a un gioco di tatticismi in cui ci sono delle brutalità immense, addebitabili ovviamente anche a Roatta, ma ci sono poi dei momenti di inaspettata bontà, e adesso arriveremo a dire quello che sto dicendo, in cui per esempio paradossalmente, visto che in Italia esiste una legislazione anti-ebraica, le truppe italiane e specificatamente quelle comandate da Roatta iniziano anche a proteggere, e per proteggere intendo spostare in territorio italiano, quindi vengono creati dei centri che comunemente centri di diciamo campi di concentramento, in realtà sono campi di concentramento che vengono semplicemente spostati dal territorio sotto occupazione tedesca o sotto occupazione croata, dove gli ebrei avrebbero fatto subito una brutta fine, in cui vengono spostati in territorio più italiano, più sulla costa. Sì, li chiameremmo un po' dei punti caldi. Esatto, diciamo così. Che non è che li salvasse sicuramente, perché c'erano condizioni igienico-sanitarie molto fatiscenti, quindi molti moriranno per fame, per epidemie, eccetera. Però diciamo che se vogliamo essere
anche qui onesti intellettualmente, bisogna registrare questo fatto che sotto il comando di Roatta vengono sottratte alla cattura degli Ustascia e dei tedeschi una serie di comunità ebraiche residenti in Slovenia e in Croazia. Quindi questo è per completezza di questo periodo. Però ovviamente questo non giustifica i crimini efferati, le distruzioni, le vendette, i fucilazioni, eccetera, che anche le truppe italiane svolgono in quella zona. Detto questo, superato questo anno di purgatorio, chiamiamolo così, per Roatta viene richiamato in patria. Possiamo andare alla slide successiva. Ecco, Vincenzo Paura dice qualcosa di positivo. Sì, diciamo che anche accidentalmente qualcosa di positivo lo fa chiunque, diciamo, come dico, anche il peggior criminale ha una mamma e ha un miglior amico, quindi diciamo che un gesto gentile non si nega a nessuno, quindi diciamo che in questa situazione particolarmente controversa, particolarmente efferata, che ripeto, sarà poi impunita, perché arriveremo anche all'impunità, e questo sarà uno degli elementi cardine. Cioè, abbiamo sommato la questione dei fratelli Rosselli, che è un po' così ambigua, questa cosa della ex Jugoslavia con dei crimini, diciamo, abbastanza evidenti, eccetera, e poi andremo a capire qualche altra cosa che gli verrà imputato, diciamo, verrà completamente impunito Roatta. Detto questo, torna in Italia e nel corso del 1943 avrà prima l'incarico di comandante della Sesta Armata, dislocata in Sicilia, però gli dice pure bene, perché lui interrompe questo incarico ce l'ha dall'inizio dell'anno fino a maggio-giugno, quindi diciamo che lo sbarco in Sicilia avverrà a luglio, quindi diciamo che è esentato da questa cosa. Però la cosa curiosa è che quando lui è comandante della Sesta Armata reclama una serie di manchevolezze, di necessità per la difesa dell'isola. Dice l'isola è carente su tante cose, quindi qualora ci fosse uno sbarco, diciamo che le cose potrebbero non andare bene, perché ci sono una serie di problemi, tipo, che ne so, le unità costiere che non sono sempre adeguatamente addestrate, non sono adeguatamente armate, sono composte da truppe di rincalzo, e quindi una serie di problematiche. Tra l'altro da lì a poco ci sarà l'operazione Husky, quindi infatti la cosa curiosa è che quando a comandare la Sesta Armata ci andrà Guzzoni, che era stato precedentemente il sottosegretario alla guerra quando Roatta era capo di stato, sottocapo e poi capo di Stato Maggiore dell'Esercito, quindi tecnicamente era politicamente a lui superiore. Quando si invertirà la cosa, nel senso che Roatta diventa capo di Stato Maggiore dell'Esercito nell'estate del 43 e Guzzoni sarà comandante della Sesta Armata e reclamerà le stesse cose che precedentemente lo stesso Roatta aveva reclamato a Roma per le manchevolezze della Sicilia, sostanzialmente Roatta farà orecchie da mercante, quindi dice: ma non è più un problema mio, il problema è il tuo, e te lo sciroppi tu la questione. Appunto poi il 10 luglio sbarcano gli angloamericani ed è un problema di Guzzoni, con una serie di avvenimenti ovviamente che riguarderanno Guzzoni. Ma la cosa ancora più sorprendente è che appunto Roatta sostanzialmente poi sopravvive, militarmente parlando, all'evento più importante, o almeno ai due eventi più importanti del 1943, ossia inizialmente con la defenestrazione di Mussolini, 24-25 luglio del 1943. Quindi Roatta rimane come capo del Stato Maggiore dell'Esercito, viene considerato affidabile nonostante i pregressi, anche le ruggini con Badoglio che ci potevano essere state in precedenza, e quindi viene mantenuto come capo del Stato Maggiore dell'Esercito. E un altro elemento particolarmente grave, che dopo la defenestrazione di Mussolini, dopo l'insediamento del governo Badoglio, sappiamo che alla fine di luglio
ci sono una serie di manifestazioni, soprattutto da parte delle classi lavoratrici, per cercare una migliore condizione sociopolitica, e quindi riaffiorano anche quelle stanze, non dico democratiche, ma contro le difficoltà della guerra, che lo Stato Maggiore dell'Esercito, ossia Roatta, reprimono in maniera radicale, nel senso, cioè, vengono emanate delle circolari che, non so, sparate a altezza uomo, quindi diciamo che vi sono anche delle esperienze particolarmente cruente, tanto ad aumentare il livello di efferatezza, già se già non fosse sufficiente, anche nello stesso territorio nazionale, in cui per ragioni di ordine pubblico l'esercito viene adoperato appunto per sedare col sangue queste manifestazioni. Detto questo, arriviamo rapidamente all'8 settembre. No, rimani a quella di prima. Rimaniamo all'8 settembre con tutto quello che adesso non è che dobbiamo entrare nel merito dell'8 settembre, perché finiamo fino all'8 settembre prossimo. Però dico che ovviamente Roatta, che è il capo di Stato Maggiore dell'esercito, e visto che gestisce la realtà territoriale della penisola, dovrebbe avere una certa cognizione di causa, una certa responsabilità verso una prevedibile uscita di scena dell'Italia dall'alleanza con la Germania. Per non dire del ribaltamento dell'alleanza come avverrà, nel senso che sappiamo che nell'agosto del 1943 ci sono più filoni di trattativa con gli alleati. C'è la missione Castellano che fa capo al Comando Supremo, c'è la missione Zanussi che fa capo allo Stato Maggiore dell'Esercito, quindi non è che Roatta non sa niente, no, le cose per quel che deve sapere le sa, quindi è un problema quello che poi si arriva all'8 settembre senza un piano efficace in cui si possa tenere testa ai tedeschi, che per carità stanno portando in Italia molte truppe sin all'indomani del 25 luglio. Cioè, è paradossale che prima del 25 luglio, quando l'Italia chiedeva rinforzi per mandarli in Sicilia, i tedeschi dicevano non abbiamo altre truppe da potervi mandare in Sicilia. Dopo il 25 luglio i tedeschi mandano truppe e li lasciano nel centro-nord Italia, e l'Italia dice ma come? Si combatte in Sicilia, poi si può combattere nel sud Italia, perché le lasci, che ne so, nella pianura padana, in Toscana, eccetera? Perché non si sa mai, perché ci possono essere degli sbarchi. Quindi i tedeschi già ovviamente sapevano che era importante presidiare il territorio del centro-nord per ragioni industriali, per ragioni strategiche, per ragioni appunto di controllare il territorio italiano in caso di defezione italiana. Quindi ci troviamo di fronte a, da una parte, una grande preveggenza, ma non è che ci servisse Nostradamus per capire come sarebbero andate le cose, però una grande preveggenza tedesca e una mancanza di avvedutezza, di coscienza, chiamiamola, di responsabilità, chiamiamola come vogliamo, da parte delle varie filiere militari, degli alti comandi militari, tra cui Roatta. Cioè non è che possiamo dire no, Roatta era responsabile solo Badoglio, era responsabile solo Ambrosio, no, anche Roatta aveva la sua voce in capitolo, e nonostante egli appunto, noi stiamo scorrendo i vari libri che sono stati pubblicati su di lui, e vi ho dedicato anche una diretta su questo libro, no? Memoria sulla difesa di Roma e sulla priorità dell'aggressione germanica, in cui ovviamente Roatta tende a giustificare se stesso e a dire che egli ha fatto tutto il possibile per cercare di risolvere la situazione. Sta di fatto, possiamo andare alla slide successiva, sta di fatto che all'8 settembre, anzi il 9 settembre, egli lascia Roma senza particolari ordini. Questo va rilevato, nel senso che non esiste un piano globale della difesa di Roma, o quantomeno esiste ma non è facilmente applicabile perché mancano i piani esecutivi. Questo è un problema fondamentale, perché capite bene che fino all'8 settembre esistevano dei piani operativi per la difesa, ma molto evanescenti. Non si diceva ci attaccheranno i tedeschi, era prevedibile, ma le unità
divisioni, corpo d'armata, divisioni, brigate, reggimenti, eccetera, non avevano sempre la capacità di percepire e di capire in che momento devo reagire, cioè se mi sparano sì, posso reagire, ma in che modo? Anche perché appunto la realtà era molto difficile da comprendere sul campo, e anche qui è mancata assolutamente una direzione sia politica da parte di Badoglio, eccetera, ma anche a livello militare Ambrosio, Roatta, eccetera. Quindi Roatta raggiunge la Puglia insieme al re, Ambrosio, Badoglio, eccetera, e tutto raccontato in questo diario che, come i miei utenti sanno, è ricco soprattutto di dettagli sull'aspetto gastronomico, sull'aspetto folcloristico, sotto l'aspetto della moda e del costume, dell'intrattenimento. Qualcuno ha detto è una sorta di quattro ristoranti o cortesie per gli ospiti, nel senso che è un antelitteram, diciamo che si potrebbe fare una a cena con Roatta, un format televisivo per definire. Quindi è veramente sconvolgente che in queste pagine Roatta dedichi righe e righe nel raccontarci come si veste, come mangia, chi frequenta, e poi alla fine a Cefalonia o al di là dell'Adriatico i nostri vengono trucidati, cioè per dire, dopo che ci ha raccontato che ha mangiato il budino e ha fumato un sigaro raffinato e ha giocato a pinnacolo con dei nobili pugliesi, cioè per dire, no? E questo sicuramente non fa che rendere ancora più indigesta la figura di questo personaggio. Detto questo, ovviamente nella realtà del Regno del Sud, diciamo che Roatta non è tanto presentabile, cioè gli angloamericani che debbono già storcono il naso a dover avere come relazione con Badoglio, che diciamo che è un po' chiacchierato nelle sue pregresse esperienze militari, devono parlare con Ambrosio, con Roatta, diciamo che non è che sono persone tanto raccomandabili, anche perché sia Ambrosio che Roatta non è che si sono tanto fatti amare in Jugoslavia, come potete immaginare da quello che abbiamo detto prima. E visto che nel campo degli alleati ci stanno pure gli jugoslavi e ci stanno anche gli jugoslavi comunisti di Tito, eccetera, diciamo che la presentabilità di personaggi come Roatta e Ambrosio sono messi fortemente in discussione. E quindi il 18 novembre 1943 viene esonerato dall'incarico di capo di Stato Maggiore dell'esercito, anche perché, capite bene, sì, l'esercito si sta riformando dopo lo sfacelo dell'8 settembre, ci vorrà del tempo, ma diciamo, le funzioni dello Stato Maggiore dell'esercito erano molto diluite rispetto a quello che poteva essere prima dell'8 settembre. Quindi anche lo stesso diario di Roatta, vedo, l'elemento di comando della forza armata è molto diluito all'interno di quello che dicevamo di Frizzi e Bellazzi. Detto questo, il 18 novembre viene esonerato e sostanzialmente non ha più un incarico. Non ha più un incarico, e nel corso del 1944 invece arrivano tutte le imputazioni pregresse, no? L'imputazione su le azioni come capo del SIM, e quindi entra pure la politicizzazione, la politicizzazione, perché sono dei tribunali sui crimini del fascismo, no? Quindi si sommano questi problemi di ordine, diciamo, etico-morale, ecco, più problemi disciplinari. Perché Roma non è stata difesa? Perché tu che eri capo di Stato Maggiore dell'esercito non hai fatto niente affinché le truppe potessero e hai abbandonato. Ecco, questa cosa in realtà è molto interessante, perché fu un disastro senza precedenti. Lui spostò praticamente truppe intere da Roma a Tivoli, pensando che fosse maggiormente difendibile, lasciando praticamente Roma sguarnita. Allora, guarda, il discorso di Roma sguarnita in realtà, guarda, ci dedico veramente 2 parole e non... Allora, il discorso di Roma, il punto è Roma, per una questione anche di salvaguardia della popolazione, non venne mai intesa come una difesa territoriale, cioè dentro la città di Roma, cioè rendere, diciamo, Roma come Stalingrado, per capirci, no? Casa per casa, è uno stillicidio, sarebbe morta tanta popolazione. Il punto è, devi evitare che i tedeschi arrivino a Roma, quindi puoi spostare, cioè puoi evitare il combattimento a Roma, ma che se hai creato un perimetro tale al di fuori del territorio della città,
tale da impedire che i tedeschi si possano impossessare della città. Il punto è che i tedeschi già la sera dell'8 settembre detengono i centri nevralgici delle vie consolari, e tant'è che l'unica strada che non detengono è la Tiburtina Valeria, in cui, diciamo, si dirige il corteo del sovrano, e tra l'altro una parte della Tiburtina Valeria sarà anche presidiata dai tedeschi, tant'è che lo stesso Umberto racconterà che sono fermati a un posto di blocco e vengono fatti passare, un fatto abbastanza ambiguo nella storiografia, che dice: ma perché sono stati fatti passare se l'hanno riconosciuti? E questo ci fa pensare che ci potrebbe essere un tacito accordo, un do ut des: a noi ci fai andare via e ti lasciamo Mussolini, così, buttata là. Perché il re non ha fatto una deviazione a Campo Imperatore per farsi portare Mussolini, e l'avrebbero potuto portare? Quindi su questo non voglio entrare, però, diciamo, il problema non è tanto, non hai difeso Roma nella sua parte urbana, perché non hai difeso Roma in un reticolo di attività collaterali, visto che eri in maggioranza numerica, quantitativa. Poi, per carità, i tedeschi erano meglio armati, con truppe corazzate, con l'appoggio dell'aviazione, eccetera, eccetera, eccetera. Però il punto è, si poteva fare di più, si poteva fare meglio, e c'era tutto il tempo nell'agosto del 1943 per poter addivenire a una difesa maggiore. Quindi il discorso di Tivoli non è sbagliato in quanto stanno a Tivoli. Il punto è, l'hai usati male pure a Tivoli, e questo è il punto. Cioè, perché le truppe che erano a Tivoli non avevano gli ordini chiari, precisi, efficaci per poter tenere testa ai tedeschi. Questo è perché dovevano aspettare gli ordini dello Stato Maggiore. Esatto, che gli ordini che non arriveranno mai, perché nel frattempo l'abbandono di Roma, che era considerato temporaneo, che era considerato transitorio, in realtà poi diventerà definitivo con l'imbarco a Ortona di tutto il convoglio del monarchico, politico e militare, e quindi da un allontanamento temporaneo diventa definitivo, e quindi sostanzialmente poi non c'è né il tempo né il modo per coordinare meglio le truppe che avrebbero dovuto difendere in maniera più efficace Roma. Quindi questo è un discorso, l'ho semplificato, però figurati, Giovanni, c'è Vincenzo che appunto ti chiede: manco fare correre truppe dalle zone vicine? Ma sai, il discorso delle zone vicine è che non ci fu un piano generale, nel senso che l'idea del governo Badoglio, e quindi del Comando Supremo, e quindi dello Stato Maggiore dell'Esercito, era: i tedeschi se ne andranno via dall'Italia o dal centro Italia, perché avranno diciamo, vedranno l'Italia come un campo neutro, cioè noi usciamo dalla guerra e loro si ritirano ordinatamente. Questo era l'elemento ottimistico, nel senso che non ritenevano che potesse essere una capacità aggressiva così determinante da parte dei tedeschi. Oltre al fatto che complice il fatto che gli anglo-americani non avevano specificato il luogo dello sbarco, quello che sarebbe stato lo sbarco a Salerno, giustamente per problemi anche di ordine di sicurezza, cioè fino a prova contraria te stai sempre nemico, non è che io ti dico dove vado a sbarcare. Il governo e le strutture militari ritenevano che gli anglo-americani potessero sbarcare abbastanza vicino a Roma, così da comportare un arretramento indotto o guerreggiato da parte dei tedeschi. Quindi si riteneva che i tedeschi, cioè non bisognasse combattere contro i tedeschi, cioè che gli anglo-americani avrebbero tolto le castagne dal fuoco agli stessi italiani. Questo è l'elemento portante. L'elemento in subordine: se hai questo concetto, non hai preparato bene la difesa in maniera strutturale, in maniera complessiva, e quindi i tedeschi sono riusciti a inserirsi nei cunei, visto e considerato appunto che avevano unità
nelle zone costiere, sia a nord che a sud di Roma, si impossessarono nella zona tra Roma e il mare, per chi conosce un po' Roma, nella zona della via Ostiense, quella strada che arriva fino a Ostia, no? Ci erano dei depositi di carburante, i tedeschi si impossessarono abbastanza rapidamente di quei depositi, vi furono degli scontri in quella zona, ma furono temporanei da parte delle truppe italiane, anche i carabinieri parteciparono. Tra l'altro prossimamente andrò al Museo dei Carabinieri qui a Roma per fare una presentazione di un'attività, anche di un gioco di ruolo su quelle vicende. Quindi diciamo il problema fu a monte un problema politico che il governo italiano ritenne di poter uscire dalla guerra senza grosse complicazioni, e di conseguenza i comandi militari si adagiarono a una situazione troppo ottimistica, e quindi, visto che la situazione invece fu molto pessimistica, tra l'altro nelle ore dell'8 settembre, questo lo citiamo, nel pomeriggio dell'8 settembre, mentre a Roma ci fu un Consiglio della Corona in cui il re, Badoglio eccetera discussero se mantenere la parola data, perché ci fu un problema sostanziale che gli italiani in un momento volevano rinviare la proclamazione dell'armistizio, e Eisenhower lì fu categorico: no, la dichiarazione si fa oggi, o accettate o vi bombardiamo, non ci sono altre questioni. E in quelle stesse ore Roatta era impegnato a Monterotondo, che è una località a pochi chilometri a nord di Roma, in cui assicurava, stiamo parlando che intorno alle 18-19 dell'8 settembre, assicurava al comando tedesco del mantenimento dell'alleanza. Dice, ma qui c'era un'informazione che era di fermata l'armistizio. E Roatta dice, no, noi siamo alleati, dopo un'ora e mezza, sarebbe stato un'ora circa, sarebbe stato Badoglio alla radio che proclamava la proclamazione. Quindi diciamo che si trova anche Roatta in una condizione abbastanza imbarazzante, in cui diciamo mentì in maniera spudorata per salvare soprattutto se stesso e la situazione che era. Quindi diciamo è un caos totale, in cui ovviamente Roatta ha una sua parte di responsabilità. Detto questo, allora tornando un attimo al diario, sì. Dario scrive: un altro elemento imbarazzante riguardo al diario sono i ripetuti apprezzamenti riferiti alle donne. Ho troppo riso quando nel diario racconta di quando andavano a vedere le ragazze prone che raccoglievano le olive. Beh, che dire, buon gustaio? Sì, cioè... sì, no, anche perché poi, vabbè, diciamo, su Roatta, vabbè, non posso parlare perché diciamo ha una vita privata anche un po' chiacchierata, diciamo che sì. E qui diciamo che non entro nel dettaglio delle cose. Diciamo che è un uomo di mondo che diciamo che non disdegnava l'altro sesso, e quindi anche complice il fatto che la moglie era distante, che appunto non aveva, e quindi diciamo che si intratteneva con donne, quindi diciamo che era un tomber de femme, e quindi diciamo non disdegnava apprezzamenti di varia natura. E diciamo se la donna è mobile, io sono mobiliere, come avrebbe detto Totò. Dicevamo, nel corso del 44 viene appunto rinviato a giudizio per una serie di crimini di cui abbiamo di presunti crimini di cui abbiamo detto prima, e nel 45 come in maniera così sorprendente riesce a fuggire dal carcere, complice appunto la moglie che lo aiuta. Si ritiene che il comandante generale dell'Arma dei Carabinieri, che è stato sottoposto in Jugoslavia, possa in qualche modo aver omesso la necessaria vigilanza affinché egli potesse fuggire. Sta di fatto che un periodo si rifugiò in territorio vaticano, presso anche le strutture diplomatiche spagnole, per poi andare in Spagna, dove ovviamente Franco lo accolse a braccia aperte, visto i pregressi favori che si erano fatti nel periodo della guerra civile. Ti chiedo una cosa, Giovanni, sì, riguardo proprio queste vicende con il Vaticano, sì, che gli diede insomma asilo agli inizi, sì, per poi sì, trasferirsi in Spagna. sì. Credi che un punto importante perché il Vaticano, diciamo, lo abbia accolto da questo punto di vista e sia stato proprio i rapporti che ha avuto in merito a quello che avevamo detto prima sulla, diciamo, spostamento delle comunità ebraiche dalmate, in cui
parte integrante poi ebbe come ruolo anche il Vaticano stesso, dove ci furono anche vari carteggi tra i due. Guarda, onestamente non è la prima, mi ci fai pensare adesso tu con questa domanda, non ci avevo mai riflettuto sopra. La tesi potrebbe, non lo escludo, cioè non lo escludo, diciamo, se mi fai una domanda del genere non escludo una tra le motivazioni anche questa. Diciamo che la motivazione principale è che il suo passato anticomunista, e siamo già nel 45, siamo all'inizio del 45, la guerra ancora non è finita, però già un po' si percepisce il clima da pre-guerra fredda, no? E quindi in qualche modo la possibilità di facilitare un personaggio del genere, ripeto, c'è anche di mezzo la diplomazia spagnola, quindi diciamo che lui rimane presso la componente diplomatica presso la Santa Sede. Ovviamente anche la Santa Sede in qualche modo partecipa a questa protezione. Non so che dirti, onestamente potrebbe essere questo elemento della precedente protezione o spostamento della comunità ebraica, ma non credo sia tra le motivazioni principali di questa semplicemente perché comunque avevano mantenuto rapporti, esattamente come di fatto Roatta lo fece con Franco, che lo accolse, diciamo, abbastanza a braccia aperte. Sì, ci può stare, ma potrebbe, non lo escludo, ripeto, non lo escludo, però non la metterei se devo fare un elenco di motivazioni, non la metterei come prima. E comunque lui fugge, ripeto, prima in territorio Vaticano e poi in Spagna. Nel frattempo fioccano le richieste jugoslave di estradizione, che ovviamente non decadono perché diciamo, l'Italia non è capace, non riesce a giudicare, lo condanna all'ergastolo in contumacia, ma non riesce a fargli scontare la pena, diciamo, le pene sulle vari addebiti che gli sono stati rivolti nel corso delle istruttorie. Figuriamoci se ha la possibilità di farlo estradare in Jugoslavia. Sta di fatto che nel frattempo tra il 47 e il 51 viene scagionata tutte le imputazioni per una serie di circostanze. L'amnistia agli atti. Esatto, principalmente l'amnistia agli atti, ma non solo, una serie di anche atti in qualche modo che depenalizzano o diciamo, l'amnistia agli atti è un pezzo importante, ma non solo l'amnistia agli atti. Quindi diciamo, per quanto riguarda la questione ovviamente l'amnistia agli atti copre il problema eventualmente fino al 48. Sì, no, ma copre, io so, i fratelli Rosselli, la questione mancata difesa di Roma è un'altra questione, sì, un'altra che diciamo che in qualche modo anche lì condannare Roatta significa dover condannare anche Badoglio, significa condannare anche altra gente, e quindi si cerca di lavare un po' tutti i panni, così tutti sono innocenti e nessuno riesce ad accusare se stesso. Nel frattempo lui in Spagna scrive parecchio, ripeto, molte delle opere che abbiamo visto, quello dei sciacalli contro il SIM e il libro che nella prossima slide, 8 milioni di baionette, che sarà una sorta di best seller per la Mondadori, che in cui appunto un testo per certi aspetti raccapricciante, però fa capire veramente come era un uomo che sapeva scrivere, e sapeva scrivere pro domo sua, nel senso che riesce a imbonire molto bene il lettore, scaricando le responsabilità ovviamente su Mussolini, su Ciano, su Cavallero, ovviamente tutti morti, nel senso che diciamo come al solito in quell'epoca ci furono molte memorie di alti ufficiali, alti generali che tendevano a scaricare principalmente le colpe su questi tre che non si potevano più difendere perché erano nel frattempo morti, e anche perché diciamo, erano morti con delle responsabilità enormi, quindi faceva comodo attribuirgli tutte le colpe e non diciamo condividere, perché ce ne avevano tantissime, però diciamo che molte colpe erano condivise, e però faceva comodo attribuirle solo a loro. Quindi dopo la ritanza in Vaticano e Spagna rimpatriò nel 66, ormai uomo libero,
che non aveva più pendenze con la giustizia, anche perché appunto nel frattempo la Jugoslavia un po' si era messa l'anima in pace, aveva capito che non c'era troppo da poter chiedere, anche perché l'Italia aveva nel frattempo già scagionato, già assolto in forma più o meno chiara tutte le responsabilità che in patria aveva, a maggior ragione non avrebbe potuto estradarlo in Jugoslavia. E quindi dopo 2 anni, il 6 gennaio del 68, morì a Roma. E, come dico sempre io, impunito, nel senso che appunto non ebbe nessun tipo di, a parte questo breve periodo di detenzione. Tra l'altro lui era nel 45, no? Lui era incarcerato presso il liceo Virgilio, che era un liceo ancora adesso, a Roma, che fungeva da ospedale penitenziario. Quindi lui, essendo aveva delle infermità, e quindi venne rinchiuso in questo liceo che faceva appunto funzione di ospedale penitenziario, e quindi però diciamo, stava discretamente bene. Tra l'altro esiste anche uno sceneggiato Rai di cui ho fatto la recensione, esiste anche mi pare su YouTube, in cui si racconta proprio la fuga stessa di Hirohata dal liceo Virgilio. Quindi è una figura molto controversa, che ci racconta tanto dell'Italia, dell'epoca, e forse anche un po' dell'Italia dei nostri giorni per tanti aspetti. Poi le cronache giudiziarie, le cronache di generali che si candidano in queste elezioni europee, ne troviamo almeno 2 o 3 di generali che si candidano, per carità, non hanno condanne, quindi per carità, però diciamo che molto spesso sentiamo di personaggi abbastanza chiacchierati, e quindi ci dice, diciamo, le cose sono cambiate fino a un certo punto. E qui mi taccio. No, figurati. Grazie anzi Giovanni per quest'altra biografia su quest'altro capo di Stato Maggiore del Littorio. Allora, prossimo mese, quindi prossimo capo di Stato Maggiore, a chi hai pensato? Allora, ci sono rimasti 3. C'è rimasto Cavallero, Ambrosio e Messe, che sono tutte e 3 capi di Stato Maggiore generale. Allora, fino adesso abbiamo trattato Badoglio, che è stato capo di Stato Maggiore dell'Esercito e capo di Stato Maggiore generale. Abbiamo parlato di Graziani, che è stato capo di Stato Maggiore dell'Esercito, e abbiamo parlato di oggi Hirohata, che è stato capo di Stato Maggiore dell'Esercito. Io inizierei cronologicamente con Cavallero, che è degli altri 3 capi di Stato Maggiore generale, perché i capi di Stato Maggiore generale furono 4: Badoglio, Cavallero, Ambrosio e Messe. Quindi farei Cavallero. Bene, di cui hai dedicato fin troppi video al suo diario, stai continuando, quindi guarda, io qui c'ho il segnalibro, quindi diciamo che è la mia lettura da comodino praticamente, quindi troppo dedicherò. Anche il video di stamattina ho dedicato un video su Cavallero, tra l'altro di analisi di un libro scritto dal figlio, che ovviamente non poteva che parlarne bene, e quindi diciamo, ovviamente Cavallero è sempre un tema a me caro e sempre ricco di spunti di interesse. Benissimo, andate a recuperare ovviamente quest'ultimo video di Giovanni e iscrivetevi anche al suo canale, perché credo che lo meriti tutto. Io di solito faccio sempre molto da contorno più che altro ai miei ospiti, però insomma quando sono specialmente molto validi come Giovanni e hanno questi canali YouTube è giusto insomma supportarli. Poi, se volete c'è anche, ovviamente, dai, avanti, momento marchettona, faccio anch'io, dai, rifacciamo questa cosa, avanti, forza, comprate i generali di Mussolini di Giovanni Cecchini, mi raccomando. Pentole e materassi. Infatti ormai novello Giorgio Mastrota direttamente da Bormio. Ma allora, dunque, io a questo punto direi di finire qui questa live. Ringrazio voi, insomma, zoccolo duro, che siete rimasti qua ad ascoltare, specialmente Giovanni più che me. Vi do appuntamento la prossima settimana. Allora avremo altre 3 live nelle prossime settimane, non più però di venerdì, ma di mercoledì, per vari impegni miei lavorativi e anche dei miei ospiti. La prossima sarà mercoledì 15 di maggio alle ore 18
torniamo a parlare di storia moderna, Giovanni. Ci verrà a trovare Riccardo Mardegan, i ragazzi di Accademia dei Pugni, e si parlerà della guerra delle 7 province unite olandesi. Quindi parliamo di Spagna contro la futura Olanda, cioè le 7 province. Comunque ti do un suggerimento, una diretta sulla guerra dei 3 Enrichi, così parli anche del re francese della Polonia. Ci stavo assolutamente pensando in realtà, perché sono tutti argomenti che in realtà non vengono mai affrontati su YouTube Italia, vengono affrontati quasi niente, e mi sembra giusto insomma coprire questa lacuna per quanto possibile, ecco. Quindi nel mio piccolo qualcosa so, quindi se vuoi considera che è uno dei miei video prossimi, che mi occupo ovviamente della seconda guerra mondiale, l'ho chiamato De Gaulle, no, Parigi va bene un De Gaulle, quindi diciamo attenzione, questo siamo. Citazionismo di Enrico di Navarra, fantastico. Comunque va bene, io a questo punto vi ringrazio, vi rimando a una prossima live, ringrazio voi, ringrazio Giovanni Cecchini, ci vediamo la prossima settimana ancora qui su Paresia. Arrivederci a tutti, ciao Giovanni.